5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 3 lunga, chiude 2, chiude 2, 100 vista, occhio alle gomme, destra 3 occhio all'angolo interno, destra 3 occhio all'angolo dentro, 50, destra 3 taglia 50, dorso dritto 80, alla ringhiera sinistra 3 chiude occhio, sinistra 3 chiude occhio, 80, destra 3 apre sul ponte e subito destra 2 sporca, destra 3 apre sul ponte e subito destra 2 sporca, attenzione, destra 2 sporca, 30, sinistra 5 lunga lunga, sinistra 5 lunga lunga, 100 sconnessi a vista, destra 5 80, destra 5 80, alla ringhiera sinistra 5 sporca, ricorda, sinistra 5 sporca, 30, sinistra 3 sfiora, subito destra 5, subito destra 5, 80, sinistra 6 lì, su, alla ringhiera destra 4 qua, destra 4 taglia, 50, alla casa sinistra 4, in destra 6 sudosso, sinistra 4 in destra 6 sudosso, 80, al verde sinistra 5 qua, sinistra 5 subito addosso, dritto, molta attenzione, entra dritto, 30, occhio, destra 6 salta, attenzione qua, destra 6 salta, 80, al cartello sinistra 5, 80, sinistra 5 alle pietre, chiude, chiude, attenzione, chiude alle pietre, sinistra 6, 50, sinistra 5 qua, apre, 40, destra 5 più, 50, dosso dritto, 50, sinistra 3 più, occhio, sinistra 3 più in due tempi, apre, sconnesso, occhio, subito destra 6, 100 a vista, destra 5 sudosso, taglia, sconnesso, destra 5 sudosso, taglia, 50, attenzione, alla ringhiera, destra 3, chiude, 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 occhio, è qua, subito sinistra 3, taglia l'aggancia, taglia l'aggancia, 100, destra 5, bravo Bruno, destra 5 tieni per subito, arrei sinistra 4, arrei sinistra 4, 50, destra 6, subito sinistra 6, subito sinistra 6, 50, molta attenzione, tieni sinistra 2, scende qua, molto umido, taglia, destra 2 sporca qua, e subito sinistra 2 sporca su ponte, attenzione questo pezzo, 80, attenzione, 80 vista, al prato, attenzione, molta attenzione, destra 4, umida, molta attenzione, 50, sinistra 4, vai taglia, 30, taglia, 30, tornante destro, chiude, tornante destro, chiude, prima, prima, leva, vai via, tornante sinistro, apre questo, tornante sinistro, apre, più prima, 50, tornante destro, tornante destro, accenno di leva, vai via, 150 vista, sinistra 5, al verde chiude 3, schiola sul 3, sinistra 5, chiude 3, al verde, qua al verde schiola, 50, destra 4, taglia, destra 4, taglia, 30, sinistra 4, 50, occhio al dosso qua, stai a sinistra, salta, occhio e si scompone, subito a destra 5, aggancia, aggancia, 30, sinistra 4, in due tempi, chiude, sinistra 4, due tempi, chiude, subito a destra 3, aggancia, subito a destra 3, aggancia, 20, sinistra 4, meno, 30, attenzione, destra 2, umida, occhio, umida, sporca, aggancia, subito, attenzione, sinistra 2, apre, sporca, 80, apre, sporca, 80, destra 4, qua arrivi al denio, destra 4, aggancia, subito a sinistra 4, 50, vai, dai, mancia, sinistra 6, 50, tornante a destra, sale, aggancia, tornante a destra, sale, aggancia, 30, tornante a sinistra, umido, tornante a sinistra, umido, 80, stai a sinistra, per inversione destra, su leva, qua, inversione destra, su, vai, bravo, vai, 100, destra 5, sconnessa, stai a sinistra, 150, vai, pieno, sinistra, va, Donald Sprong, sinistra 6, 150 a vista, al palo destra 6, al palo destra 6, 100 a vista, la sua, al cartello, destra 5, sale, destra 5, sale, occhio, destra 5, sale, 30, sinistra 6, non esagerare, è troppo, sinistra 6, 80, destra 6, destra 6, subito, sinistra 5, su, dosso, subito, sinistra 5, su, dosso, 50, agli alberi, destra 5, qua, 50, destra 3, più, taglia, sale, destra 3, più, taglia, sale, subito, sinistra 4, gira, corta, sinistra 4, gira, corta, questa, 50, ai tre paletti, destra 5, due tepi, molto sconnessa, subito, sinistra 5, 50, sinistra 5, 50, destra 4, meno, sporca, destra 4, meno, sporca, all'arrivo, sinistra 5, lunga, lunga, all'arrivo, sinistra 5, lunga, lunga, chiude, 4, a fine riva, chiude, 4, qua, a fine riva, 50, destra 5, lunga, chiude, subito, sinistra 4, rasa, sconnessa, molto sconnessa, destra 5, lunga, chiude, rasa, qua, sinistra 4, 30, destra 5, subito sinistra 5, subito sinistra 5, 30, molta attenzione, sinistra 3 su dosso, lunga gira, su dosso è questa, occhio, lunga gira, 100, alla giù, alla linghiera, destra 5 lunga, attenzione, la seconda linghiera chiude 3 e tagliala bene, chiude 3 qua, taglia bene, 100 vista, arrosso sull'altro, sinistra 5, qua, subito destra 4 gancia, subito destra 4 gancia, sinistra 4 su dosso, poi vai, sinistra 4 su dosso vai, 30, sinistra 6, arrivi al vivio, è qua, sinistra 6, 50, dopo i cartelli, sinistra 5 lunga lunga, vai, sinistra 5 lunga lunga, qua, occhio eh, sinistra 5 lunga lunga, 30, addosso dritto, 30, addosso dritto, 80, al verde sinistra 6, qua, sinistra 6, occhio eh, 100, sinistra 6, qua di nuovo, 80, al cespuglio di castagna, sinistra 6, 100, molta attenzione, sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, vai, sporca, 80, destra 5 lunga, secondo palo chiude 3, aggancia spoco, secondo palo chiude 3, aggancia spoco, 30, sinistra 5, sinistra 5, 100, sinistra 5 questa, 100 dritto, dosso dritto, 80, molta attenzione, sinistra 5 chiude, sinistra 5 chiude, scende, molto sconnesso, sporca, subito destra 5, qua, subito destra 5, 80, stai a sinistra, per dosso dritto, 50, dosso dritto, 50, sinistra 5 lunga, sporca, lunga, sporca, attenzione, betulle, qua, chiude 4, molto sconnesso, sporco, attenzione, arrivi a destra 4, molto bastardo, qua, stai tutto sull'erba, vedi te, occhio, è molto bastarda, 50, sinistra 4 molto sconnesso, occhio alle ruote, ecco, andai in appoggio, 50, sinistra 5, dosso dritto, rasa, subito, attenzione, molta attenzione, ricorda destra 2, destra 2, 50, vai, vai, destra 6, 80, attenzione, 80, attenzione, sinistra 2, aggancia in uscita, taglia, aggancia in uscita, subito a destra 4, 150 vista, al verde sinistra 4, sinistra 4 qua, subito a destra 4 taglia, esagerò per i 4, destra 4 taglia, 30, sinistra 5, 30, sinistra 5, 30, sinistra 3 meno, tieni per subito a destra 2, tieni subito a destra 2, occhio, destra 2, 80, all'arrivo a sinistra 6 lunga, la betulla chiude 4, 6 lunga, betulla qua, chiude 4, 50, sinistra 3, molto sconnessa, in attenzione, destra 2, aggancia poco, sinistra 3, destra 2, aggancia poco, 30, bravo Bruno, va pulito, destra 4 taglia, subito a sinistra 6 lunga, subito a sinistra 6 lunga, vai, 80, all'arrivo a destra 3, subito a sinistra 4, attenzione, la pietra chiude 2, sinistra 4 chiude 2 qua la pietra, metà, 50, destra 6, 50, destra 5, subito a sinistra 4 sporco, destra 5, subito a sinistra 4 sporco, 80 vista, destra 5, subito a sinistra 5, 80 vista scende, arrosso a destra 5, subito a sinistra 6, molto sconnesso, destra 5, subito a sinistra 6, molto sconnesso, 50, addosso, dritto, all'arrivo a subito a sinistra 5 e subito a destra 6, 100 vista, arrosso a destra 5, sinistra 6 lungo lungo, 40 scende, stacca per tornare a destra, vai, sinistra 6 lunga, attenzione sinistra 6 lunga, stacca per tornante destro tornante destro, occhio la staccata 100, tornante sinistro no, no va andare prima prima, Bruno vai, tornante sinistro apre, tornante sinistro apre 50, esagerata subito sinistra 5 subito, è stato un qui destra sinistra 5, destra sinistra 5 50, attenzione destra 5 meno su dosso, subito destra 5 attenzione, subito destra 5 80 vista, subito destra 5 al palo sinistra 6 attenzione, più non siamo in fondo sinistra 6, 100 destra 4, 80, schia a destra destra 4 qua, 80 80, sinistra 6 sinistra 71, Bruno sinistra 6, 50, tornante destro qua la casa, tornante destro occhio la staccata tornante destro subito sinistra 2 subito sinistra 2 vai sinistra 2 vai 50 destra 5 subito sinistra 5 due tempi subito sinistra 5 due tempi 50 due tempi 50 destra 5 lunga con scadino salta destra 5 lunga con scadino salta 100 vai rosso dritto 100 vista a rosso sinistra 4 chiude 3 sinistra 4 chiude 3 al rosso in due tempi chiude 3 in due tempi chiude 3 due tempi 100 vista chiude 3 100 vista sinistra 5 vai stai sul cemento qua 100 alla pietra destra 4 lunga destra 4 lunga apre 80 molto sconnessi stai in centro al rosso sinistra 5 rasa al rosso sinistra 5 rasa fine sinistra 5 qua ragia sinistra 5 rasa vai fine